Grazie, ringrazio veramente Carlos di questo invito che è molto importante per me. E dunque parlerò in italiano, ma vi prego di scusare il mio cattivo accento francese che spero mi farò capire quantunque. Dunque parlerò di quattro terzine del Purgatorio che sono state cantate forse dell'800 e forse prima, non si sa, da qualche pastore corsi. E dunque la Corsica è una montagna nel mare, come il Purgatorio, che è anche una montagna nel mare, è un'isola remota nella parte incognita della terra, parlo del Purgatorio, e davanti alla quale quest'isola Dante dice che Ulisse sarebbe stato sommerso nel suo ultimo viaggio. Su questo monte di purgazione Dante e Virgilio salgono, uscendo nel mare, nello stesso modo che i pastori scendono nell'Alpe per far pascere erba novella alle loro pecore. Forse questa esperienza della transumanza non è sempre uguale per tutti, dando che tutti i pastori non vengono dal mare. E forse la descrizione dantesca della salita al Purgatorio è stata sentita più efficacemente da quei lettori che vivevano la stessa esperienza fisica, mentale e forse simbolica nell'isola di Corsica. Quando più di 10 anni fa, quando ho organizzato il convegno da cui faceva allusione Carlo, ho sentito per la prima volta Gianpaolo Poletti e il suo coro polifonico di Corsica interpretare in padiella le 4 primi terzetti del 17° canto del Purgatorio. Ho pensato prima che fosse una sua iniziativa nuova, invece che di fatto questo traslato letterale, perché non hanno cambiato nulla al testo dantesco, è attribuibile a qualche vecchi pastori di Guagno e la tradizione di questo canto è stata solo orale. Credo oggi che questo fenomeno non sia né eccezionale né meraviglioso, in quanto prova della permeabilità delle tradizioni sapiente e popolare, che non è eccezionale questa permeabilità. Ma dobbiamo meravigliarci piuttosto delle ricchezze ermeneutiche conservate dalle tradizioni dette popolari, che si assomigliano più all'ermeneutica poetica rinchiusa nei versi danteschi che i nostri laboriosi sforzi per spiegarla, perché operano nella stessa logica, cioè per analogia e sul modo allusivo. Quelli vecchi pastori che cantavano i versi di Dante in padiella erano fidi lettori e tanto probabile che fossero anche poeti improvvisatori, esperti a tradurre in musica le immagini e i pensieri traslati. Ma cominciamo dunque a udire le voci, che sono 3 voci d'uomini cantando a cappella, nella lingua di Dante.
Ecco, questa lettura polifonica mi sembra adatta a... Scusate. No. Va bene? Sì. Dunque, questa lettura mi sembra adatta a chiarire in modo nuovo le immagini e le simmetrie poetiche che danno senso all'equilibrio interno delle tre cantiche dantesche. Siamo qui al principio del canto XVII del Purgatorio, cioè nel mezzo del cammin che conduce il poeta dalla discesa nell'inferno all'ascesa al paradiso, dal più basso al più alto della struttura del mondo simbolico, e numericamente siamo nel mezzo della struttura formale in tre cantiche, divise ognuna in 33 canti. Dante e Virgilio escono del terzo giro, dove si purgono i racconti, immergendosi in un buio d'inferno e di notte. Ho citato il primo verso del canto XVI. E rivedono subitamente la luce del sole, ma del sole cadente, quando i raggi già sono morti nei bassi lidi. Ma la forza di questo sentire fisicamente l'abbagliamento ricorda al poeta lo maravigliare dei pastori peregrini ogni volta che salgono, attraversando la nebbia, verso il sole che spunta ancora in su quando è già caduto nelle basse terre. Ma quella che si trova qui ricordata non è solo un'esperienza fisica, dando che si tratta di una delle numerose apostrofe al lettore che ritmano la salita al Purgatorio. Il poeta e il lettore salgono qui insieme, pareggiandosi mimeticamente al camminare di Dante dietro al maestro Virgilio, e questo camminare è solo mentale, tanto immaginato quanto ricordato alla memoria. Non a caso, subito dopo questa evocazione sensitiva, il poeta si interroga sul rapporto tra lume, visione e immaginazione, nella strofa quinta, o immaginativa che ne ruba talvolta sì di fuor, chi muove te se il senso non ti porge, muoveti lume che nel ciel si informa, eccetera. Nel recitar cantando polifonico, dove le parole importantissime si fanno sentire più distintamente dall'altre, la luce è sempre portata in su dalla voce e, come nel testo dantesco, ha potere di informare la mente, cioè di disponerla a ricevere immagini. Mi pare che i pastori poeti che leggevano o udivano questi versi hanno capito benissimo di che cosa si tratta, perché il loro immaginar cantando ci trasmette una lezione difficilior, allusivamente mimetica del traslato di sensi operato nel poema. Così, pareggiando il canto loro coi passi fidi del maestro, ci fanno intendere molto di più che ciò che possiamo sentire in 4 minuti, 3 minuti d'audizione, magari in una lettura muta con gli occhi soli. Proseguiamo dunque questa lettura d'Antis, paragonandola con altre letture e cercando di sentire quali echi armonici si svegliano nella nostra memoria di lettore. E dopo, se vi piace, e se spero abbiamo tempo, vi farò udire infine ancora una volta questo canto, questo modo di cantare Dante in una lingua che è altra, ma non altra, è l'italiano di Dante, ma con l'accento corso, non il mio, quello vero. Come in un eco spirituale si può forse verificare con l'udito il modo di concordarsi con la musica poeta dantesca. Ma il fatto è che Dante ha suggerito lui stesso un stretto rapporto tra poesia e musica quando vuole provare teoricamente la dignità delle canzoni in lingua volgare. E dunque questa teoria, che ora voglio ricordare rapidamente, riferendola arbitrariamente, ma forse non senza qualche logica interna, a quella pratica polifonica. Che cos'è la retorica musicaque poeta, secondo Dante? Nella tradizione polifonica di Corsica c'è più di un modo di cantare in padiella, secondo la natura del testo cantato. Il nome stesso di padiella si dice
si crede, perché arcaicamente si cantava solo a due voci, oppure perché si cantava sulla più piccola unità poetica di due versi, il distico. Poi si è cantato anche a 4 o 5 voci, come nella tradizione madrigalesca, su forme di poesie più libere, non codificate. Ma la forma più usata in terza rima, detta terzina o terzetto in corso, si canta sempre a 3 voci. Non si può sapere quale sia l'origine di questa tradizione molto antica. E se fosse già usata nei tempi di Dante, quando la Corsica era pisana. Ma si può constatare un legame quasi naturale tra questo terzetto tradizionale e la terza rima di Dante, un'identità musico-poetica inerente non solo al ritmo, ma anche all'articolazione delle parole nella struttura semantica del verso. La polifonia dà forma a un equilibrio sottile tra le voci e rende conto di un atto di composizione attento a immaginare un accordo tra il testo e il verso. I cantori corsi chiamano verso, all'uso medievale, versus, non il testo, ma propriamente l'interpretazione musicale del testo poetico, cioè tanto la modulazione ritmica di un genere musicale, quanto lo stile performativo di ogni cantore nell'interpretare una tradizione tanto libera quanto codificata, ma mai costretta. Nella pratica comincia sempre a recitare cantando a voce sola la seconda voce, cioè la voce di mezzo, ossia il tenore. Poi si aggiunge il basso, poi la terza, cioè la voce più acuta o soprana, la quale è anche la più ornata. La poetica dantesca si può paragonare a questo modo performativo di recitare cantando. La struttura retorica della commedia, che è una successione formale di 33 canti armonizzati in 3 cantiche, si concorda con la sua definizione, la definizione dantesca generica della composizione poetica, formulata nel De Vulgari Eloquentia in una lingua dotta, mista, quasi mostruosa, metà greca, metà latino, per fare l'apologia delle canzoni volgari. Cito Dante, in latino, ma in latino che si capisce. Poesis nihil aliud est, quam fictio rhetorica musicaque poeta. L'interpretazione polifonica dei versi danteschi ci porge a intendere questa definizione in senso letterale, dando che la musica ci fa piuttosto sentire il senso che illustrarlo o accompagnarlo. La musica qui non è un aggiunto, ma un rivelatore della potenza di suggerimento delle similitudini e dai rapporti armonici tra voci e immagini. La retorica si deve intendere qui in senso poetico, cioè come un insieme di procedimenti appropriati per dire ciò che, dice Dante nel Paradiso, significar per verba non si poria, cioè le figure, metafore, allegorie, similitudini e altrettanti figure e giri del pensiero che fanno risuonare altrimenti le parole udite. Quale sarebbe dunque una lettura polifonica del verso dantesco? La polifonia non è solo una complessa armonia dei contrari, un accordo di suoni e di voci discordanti. Si può anche interpretare come un'ermeneutica performativa, propriamente polisemica, cioè avvolgendo più sensi in uno, come le favole, le finzioni retoriche e questi luoghi comuni che sono come il patrimonio dell'umanità, quali sono le Alpi, dove si va in transumanza per restaurare corpo e mente. Nella sua lettura dantis fiorentina, il Boccaccio è stato il primo, pareggiando i passi fidi a quelli del maestro, a rivendicare la necessità d'articolare senza discordanza il senso letterale e il senso allegorico del poema, dicendo che il poeta è naturalmente polisemo, la voce è usata da Boccaccio,
L'ermeneutica medievale, e propriamente quella della scuola di Chartres, si appoggiava su una simmetria tra multivocationes ed equivocationes. Equivoche sono le parole e le finzioni che chiudono più sensi in uno. Multivoche sono quelle che dicono la stessa cosa sotto forme diverse. La loro simmetria induce una reversibilità delle figure e dei sensi, uno scambio perpetuo di movimenti contrari che produce un'armonia quasi contrappuntica. Quando si sente cantare in polifonia, si intende per necessità fisica più di un significato e si prova dunque una doppia esperienza, tanto retorica quanto armonica, perché la mente deve collegare in uno la diversità del tutto disperso. Ma si tratta necessariamente di quella mente descritta come un ristretto complesso di memoria e immaginazione nelle versi 22 e 24 del XVII canto, e che era già stata identificata al principio del poema nell'Inferno 2, 7, 9 come l'alto ingegno, oppure con le muse, figlie della memoria. La memoria dantesca si confonde sempre con la potenza immaginativa della alta fantasia, senza mai separarsi dalla coscienza etica d'un sapere interiore, ricordando le esperienze umane per cambiarle in metafore vive. Cito Paul Ricoeur, la sua interpretazione di Aristotele. Camminare tra mare e monti, alzarsi sulle Alpi e ardire nell'affrontare pericoli naturali è un luogo comune dell'esperienza allegorica. Ciò che si dice retoricamente una metafora continua, un'immagine distesa in finzione narrativa o allusiva. Tal è l'allegoria dantesca. Non è quella dei teologi, nella quale tutto si risolve in luce, ma è quella propriamente attribuita ai poeti da Dante stesso nel Convivio. Richiamando in tale contesto la memoria del lettore, il poeta non intende solo ricordare un atto o un fatto, neanche solo un sentimento. Ricorda anzitutto all'intelletto il legame dinamico tra memoria e potere di metaforizzazione del pensiero poetico. È stato questo il nodo centrale identificato da Paul Ricoeur nella poetica aristotelica, cioè la necessità di identificare il fare poetico, la fictio poeta di Dante, con il mito. Identificazione che era già stata sottolineata da Torquato Tasso a proposito precisamente dell'alta fantasia dantesca, produttrice tanto di favole quanto di metafore e similitudini ingegnose. Ritorniamo al luogo dove Dante e Virgilio si stanno riposando a mezza strada, salendo nella montagna del Purgatorio, trattenuti dalla notte tra il terzo e il quarto giro del Purgatorio. Accompagnando lo sforzo del nuovo poeta per salire nell'Alpe del pensiero e capire il senso dell'ethos umano, mentre si appronta la notte, una serie di immagini, visioni ambigue, incomprensibili a se stesso, si formano nella sua alta fantasia. Sono i versi 13 a 25 del XVII canto. Poi il maestro Virgilio, l'alto dottore, dice Dante, gli spiega aristotelicamente la doppia polarità dell'amore e delle virtù, che portano tanto al bene quanto al suo contrario, in modo di contrappasso interno, inerente alla coscienza umana, e questo si sta dal verso 58 del XVII canto al verso 75 del XVIII canto. Poi la notte cade nel mezzo della lezione sulla virtù e il poeta si sente perdere le forze del corpo. Leggo due strofe del Purgatorio XVII, canto XVII, 77 e 68. O virtù mia, perché si ti dilegue?
Fra me stesso dicea che mi sentiva la posa delle gambe posta in trieghe. Noi eravamo dove più non si saliva, la scala su, ed eravamo affissi, pur come nave, che la piaggia arriva. La logica metaforica dantesca non è mai priva di coerenza. Somiglia a un conto polifonico, in quanto sta sempre articolando 3 piani, su, giù e mezzo, secondo un schema armonico tanto orizzontale quanto verticale. Dante paragona qui allusivamente la salita verticale nell'Alpe con il suo folle volo, il folle volo della sua mente audace, navigante su mare incognito. Cito per esempio Paradiso 2, 7, 9. L'acqua che io prendo giammai non si corse. Minerva spira e conducemi Apollo, e 9 muse mi dimostrano l'orse. Ci dà così a intendere come si deve leggere la poesia con passi fidi, aguzzando gli occhi dell'intelletto, in questo modo che gli sarà insegnato da Virgilio al principio del canto XVIII, versi 16-18. Drizza, disse ver me, la gute luci dell'intelletto, e fieti manifesto l'error dei ciechi che si fanno duci. Questa apostrofe del maestro Virgilio verso il poeta in formazione ricorda come un eco quella del Dante stesso al lettore nell'8° canto del Purgatorio, versi 19-21. Aguzza qui lettor ben gli occhi al vero, che il velo è ora ben tanto sottile, certo che il trapassar dentro è leggero. Quella parola trapassar, usata per formulare la funzione ermeneutica della lettura, ci porge ad intendere altrimenti quella, non tanto lontana, di trasumanar, che si usa nel Paradiso, intendendola in quanto concetto poetico, come un complesso semantico-musicale finto dal poeta, per dire allegoricamente, cioè in modo metaforico e coprendo il suo pensiero d'un velo sottile, quel che significar per verba non si poria, dice Dante a proposito proprio del trasumanar, dunque sono i versi che sono al fine della citazione. Trasumanar significar per verba non si poria, però l'esempio basti a cui esperienza grazia serba. Questo concetto lo finge di trasumanar, lo finge proprio quando sta paragonando la sua fantastica ascesa al paradiso con la trasformazione mitica del pescator Glauco in dio marino, dopo aver gustato dell'erba che il fe consorto il mar degli altri dei. Leggo i versi 67-72 del primo canto del Paradiso. Beatrice tutta nelle eterne rotte fissa con gli occhi stava, e io in lei le luci fissi, di lassù rimote. Nel suo aspetto tal dentro mi fei, qual si fe Glauco nel gustar dell'erba, che il fe consorto in mar degli altri dei, trasumanar, eccetera. Una lettura fida e attiva si deve ed essere attenta al senso letterale, cioè al velo allegorico stesso, prima di trapassarlo. Questo lo dicono Dante nel Convivio e Boccaccio nella sua esposizione alla commedia. Qui, dunque, come nell'uscire dalla nebbia, l'immagine si deve far leggera per giungere a vedere, mediante la memoria, ciò che si finge. Glauco pescatore è questo uomo diventato Dio, nuotando nel mare, dopo avendo mangiato un'erba magica. Glauco pescatore dunque è paragonato metaforicamente da Dante all'anima arrivando sulla terra promessa, quello humus umide e molle, dove l'umano, pasciando, nuovo alimento, cambia natura.
e pasciando spontaneamente di quest'erba si vede deificata, cioè accolta come consorte alla cena o mensa divina. Questo è il senso letterale, in accordo con le lezioni del Boccaccio e del Dante stesso. Il senso allegorico è senza farlo polisemico, cioè non si può ridurre a una monodia, ma si deve intendere polifonicamente. Propongo dunque di fare intendere, per finire, la lettura polifonica di questo concetto di Trasumanar, fatta di un altro dotto poeta, Torquato Tasso. Torquato Tasso, un dialogo, uno degli suoi dialoghi, ha commentato quel modo di comparare, quel modo dantesco di comparare l'abbigliamento del poeta che arriva al paradiso con la trasformazione di Glauco in dio marino, cioè in pesce, in uomo pesce, in pesce uomo. Trasumanar non può significare letteralmente alzarsi sopra l'umano, ma contiene allegoricamente, cioè metaforicamente, il significato simbolico di una transumanza, dando che si tratta di pascere erba novella, pareggiandosi alle pecore, cioè trasportandosi in su, per cambiare mente, come Glauco, si fa consorto in mar degli altri dei, gustando l'erba, che ha potere di risuscitare i pesci morti. Infatti, questo lo dice Ovidio, che conta questa operazione iniziatica. Questa è dunque un'operazione iniziatica, una purgazione valendo una redenzione, analogamente alla funzione simbolica del purgatorio stesso nel sistema dogmatico cristiano e dantesco. Ma poeticamente questa purgazione opera piuttosto una metamorfosi di tipo naturale, analoga a quella del Glauco ovidiano, descritto come un uomo ingegnoso, pronto a interpretare tutti i segni della natura per assimilarli e digerirli a suo pro, come se fossero nutrimenti dell'anima. Al soglio del paradiso, confrontato all'abbagliamento della luce divina, Dante si mostra buonissimo lettore d'Ovidio, il quale ha descritto il Trasumanar di Glauco come un atto di libero arbitrio. E non a caso, nel conto di Giottino del Purgatorio, Virgilio dà al giovane poeta una lezione di teologia scolastica sul libero arbitrio. Riassumo qui brevemente il racconto ovidiano, per rimettere in memoria. Vedendo che i pesci che ha posto sulla verdeggiante pieggia riprendono vita e ritornano al loro elemento, nuotando sulla terra come nel mare, dice Ovidio, Glauco mangia di quest'erba magica e si sente rapito di un desiderio di cambiare natura. Cito il latino di Ovidio, alteriusque rapi naturae pectus amore. Irrepressibilmente si immerge allora nel mar, dove è accolto come socio dai dei marini, che gli danno ordine di purificarsi, lavandosi in più di 100 fiumi. È Glauco se stesso a contare in Ovidio la sua trasformazione e dice che questo purificarsi lo lascia insensato, nec mens mea sensit. Ma quando si sveglia ha cambiato mente e corpo, dice Ovidio, avendo acquistato una doppia coda di pesce penigera che porta ale. Questo è il riassunto delle Metamorfosi 920-963. Torquato Tasso ha proposto un meraviglioso commento di questo racconto ovidiano e della sua interpretazione dantesca nel suo dialogo Il Gonzaga, ovvero del piacere onesto,
pubblicato a Venezia in 1583, che non si trova più nell'ultima edizione Baffetti dei dialoghi in 1998, dove è sostituito dal nifo, ovvero dal piacere, ma questo è stato il testo pubblicato nel 1583, è stato pubblicato da Ezio Raimondi nella sua prima edizione dei dialoghi in 1958. La referenza è nella bibliografia. Come si può fare, chiede il giovane Gonzaga al filosofo aristotelico Agostino Nifo, che Dante abbia interpretato questo brutto mostro marino di Glauco come un'allegoria della beatitudine contemplativa che l'anima conosce solo nel paradiso. La risposta del filosofo è stupenda. Dice, è una bellissima figura, quella di Glauco, perché quando mangia l'erba magica si fa riferimento a quell'erba divina che protegge Ulisse dagli incanti di Circe. E così lui non diventa bestia, come i suoi compagni imbestiati dalla maga. Il mare, continua Nifo, si interpreta come figura della materia corporale e i pesci figurano quelli che Vico chiamerà universali fantastici, che si traggono dalla filosofia naturale mediante l'immaginazione. Quando l'intelletto informa il corpo umano, prosegue il filosofo naturalista, la sua operazione propria è certo la contemplazione della natura di tutte le cose, cioè l'universale. Ma non è questa la sua sola funzione, perché ne fa un'altra, accompagnandosi con l'immaginazione, per, cito il testo, riunire le cose divine e umane, l'intelligibile e il sensibile. Questa capacità di legare i contrari tra di loro per farne un composto nuovo, certo mostruoso, ma significando allegoricamente più alti sensi, quel che significar per verba non si poria, di Dante, definisce propriamente la facoltà poetica comune alla poetica dantesca e a quella tassesca. Nei discorsi sull'arte poetica e sul poema eroico, Tasso ha commentato aristotelicamente il concetto dantesco di alta fantasia, identificandolo alla facoltà metaforica e allegorica del poeta e descrivendola come immaginazione intellettiva, ossia una forma di contemplazione attiva e produttiva. Il Nifo, nel dialogo, spiega qui al giovane principe Gonzaga che contemplazione e azione non sono in opposizione, ma si debbono interpretare tramite la figura del Glauco dantesco come un modo nuovo di porgere l'anima alla sua fine. Glauco si immerge nel mare, dice Nifo, perché dopo il contemplare l'uomo è pronto all'agire e riceverà onore e gloria quando, essendosi alzato al cielo con la contemplazione, si umanizza ancora di più nell'azione, con tanta nobiltà che questo umanizzarsi si può dire quasi divino. Tasso qui rovescia dunque il trasumanar dantesco, interpretandolo non come una divinizzazione desumanizzante o sovraumanizzante, ma al contrario come una reumanizzazione, un riacquisto della vera umanità, dell'essere mentale, nella trasformazione della sua identità in una doppia alterità, divina ed animale. Il giovane Gonzaga si dichiara così perfettamente iniziato alla complessità del vivere umano e conclude dicendo che questo rovesciamento è proprio lo stesso che si capisce interpretando in chiave armonica la tensione tra piacere corporale e piacere onesto. Questo piacere onesto che è il tema, l'argomento del dialogo, tra amore volgare e amore sacro.
Da qui credo si può anche misurare l'efficacità iniziatica della lettura dantesca, sottolineando il significato metaforicamente poetico della figura di Beatrice, per le luci della quale si deve passare per trasumanar e quindi sperimentare con intelletto sano la vera natura di questo composto inscindibile di anima e corpo che definisce l'essere umano. E se abbiamo tempo possiamo sentire un'altra volta il conto che credo che questi pastori corsi abbiano capito, certo non tutte letteralmente, non discorsivamente, questo che ho spiegato, ma credo che hanno mostrato la via per capire questo. Sentiamo per concludere. Ah. Grazie.